Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Marco De King Zero build, zero build Ah io non dico mai i nomi in chat, non do questa soddisfazione a questi parassiti Non le dia, non le dia Scusa, non sapevo Pasquale, io te lo ricordo insieme a Marco Ragazzi, voi mettete che adesso alle 16 io termino di lavorare Finisco, voi fate ancora quattro partite con i vostri amici di cazzo E poi uscite Salutate i vostri genitori Uscite, attraversate la strada sulle strisce Passa un camion e vi investe Mettete che vi succede questa roba Voi siete alle 18 e 30 di oggi Sulla strada No, ovviamente I vincitori I migliori dieci Io vorrei prendermi ancora un secondo Per ricordare i ragazzi E chiedere se vuole la Vika farla vedere Cioè no, aspetta Scusi signorina Vika Detto così è veramente brutto Parlavo della... Esattamente Voglio ricordare i ragazzi da casa Che i migliori dieci vinceranno Cioè ma come fa a vincere? Come fa a vincere quello? Come fa a vincere quello con il cazzo di combat Stando fermo e continuando a spammare? Santo Gesù Cristo! Ma porco diaz! Porco diaz! Porco diaz! Lì fermo sulla bandiera Col combat a spammare E che cazzo? Eh dai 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 Io sono molto zen Sì ho capito Il combat è più veloce Ma non può Ma ne avrà sparati Dieci di colpi Figa Pensa di matcharmi? Pensa di matcharmi? Pronto? Pensa di matcharmi? Pronto? Dai Grazie mille Francesco Perché non ce l'han fatto vedere? Vivis invece Prende il knock su Zara Non ci credo Vediamo cosa fa Zangi Se si salva Zangi la kill su Dande Molto minchia ragazzi Zangi sono due giorni Che ha messo due marce in più Ha messo Ora c'è un problema È un 2v1v1 Ah Qua Zangi è quasi condannato Ci sta Vabbè Allora non gliene frega niente Oh cazzo Oh cazzo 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 Alleluia Alleluia Branca pazzo Porco il cazzo Alleluia Mi scusi Branca Ma mi scusi Grazie di cuoro Sul tetto Sul tetto Sul tetto Sul tetto di varia 50 Posso andare avanti a luttare? Sì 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 È finita la scheda Ora non siamo in zona Fate cagare Fate cagare Fate veramente vomitare Il buco del culo Di quella vostra madre puttana Inculata Bastardi Vai a fare in culo Di te quella cazzo di movimento O di ti del cazzo Che porco dia Porca merda Ma ti pare Ma ti pare Ma ti pare 23 kill muori così Cristo Dio 23 kill muori così Ovviamente Non è una bella cosa E può succedere questa cosa Ragazzi Non è che non può succedere Ottimo film Quando esce Magari sei in giro Con i tuoi amici La sera Dice una parola storta 1 Quello pila fuori un coltello E te lo caccia alla gola E quindi cosa fai Mentre cerchi di tamponarti La giugolare Che ovviamente In due minuti Ti fa morire di sanguato Pensi al pomeriggio Non è più facile No perché se tu porti Due pampe nel loadout Quando tu switchi sul secondo Parti un turner Guardi il turner Guardi il turner Eh sì lo vedo lì il den Attenzione Decide di non piccarlo Io l'ho ripiccato Devo essere sincero Bisogna sapere se lo sa Ah il den dici Ok chiaro Chiaro Sarebbe stato a non piccarlo Se no Intanto ricordo Tutti gli amici che sono qua A guardarci Li salutiamo Vi ricordo ragazzi Siamo in via Francesco Restelli 3 a Milano Sono tantissimi Grazie per aver riempito Tutta la stanza Dovrebbe arrivare oggi Il tuo profumo Bello Dovrebbe arrivare oggi Dovrebbe arrivare Che buono Che dopo te lo faccio Se è proprio buono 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 Va beh Sai qual è? No Sai quello che Ha forma di godi Diamanto così Che me l'hai messo Sul mio comodino Che l'ho buttato Perché si era seccato Perché l'hai buttato Scusami Eh perché si era seccato Sul sole Flash non morirmi Sì io trovo i fenomeni Spero che lui sia scappato Per lo meno È un genio del male Sei un genio zio Non ti fare vedere Non ti fare vedere Don't move Don't move Don't move Don't move Don't move E buongiorno a tutti Ragazzi Buon giorno Ciao Benvenuti Alla live Mattutina Dedicata A fort A fort Come la va ragazzi Come la va Ci siamo Anche oggi Martedì 25 aprile Ovviamente Buon 25 aprile A tutti Ragazzoni Mi immagino Che siate A casa In festa Ho saputo Che chi lavora Purtroppo Ai supermercati Mannaggia Dannazione Il Timmy Non si sa bene Cosa stiamo facendo Non lo so È inquietante Lo vedo accovacciato Senza lutto Questa è una clorofilla piena Questa è una clorofilla piena Del Timmy Mi auguro per lui Che abbia trovato Un del tararo Perché se no Prende adesso Il perk Del Balla Attenzione Signor Timmy Ha preso il perk Del loadout nuovo Pompa pressure E flint knock Molto interessante Un attimo Il suo tablet Mamma mia Oddio se sento un'altra volta Oh c'è una corona droppata C'è una corona droppata C'è una corona droppata C'è una corona droppata Easy Signori abbiamo la crown Merda Stiamo piano Possiamo gentilmente Essere matchati Altrimenti il bestemmio Sono pronto bare 5.000 patatine Per 15 kill win Andiamo Buongiorno signor carry Ha fatto bene Ha fatto bene Ok Borto non mangi i gessetti Che poi le fanno male Ok andiamo È morto Non fortissimi Ma belli arrabbiati Mi sono cagato Mi sono cagato da su pure io Raga porca troia I don't dance You don't have You don't have that kind of challenge In your real life Like a dance No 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 She should tell you something like that She continue to tell me That she wants That I dance But I don't dance One second We need to speak in italian Grazie mille Gianluca Grazie bello Grazie dei nove Grazie Ok And I go to drive to you And take you Where is Let's go Thank you for playing bro Have a nice day in Lusiana Ciao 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 Yeah Ok Molto simpatico il fattone drogato Ma direi che